Che confusione il sabato è quasi peggio di quello che dicono con te però c'è un osso che di magico c'è un osso che, un osso che bellissimo Dimmi quando arrivi, così ti tengo al posto, prendo già da bere i tuoi gusti li conosco, il tre che ho lasciato il tuo nome all'ingresso, tanto in giro da sola non resto, anche la più bella rosa diventa Grazie a tutti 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 Grazie a tutti